E lo so che il cliente è tenuto a controllare, truffatore! La mando in galera! Ridurrò il suo autosalone a un mucchio di cenere e prenderò quel ferro vecchio che mi ha venduto e glielo ficherà nel Murumba! La goncerò come un cane spiaccicato sull'asfalto! L'avverto! Andiamo! E se cercassimo di scappare? Laggiù, in fondo, scendi le scale e esci per la porta della cucina, mentre io la distrago! Chi si è truffolato in casa mia? Vieni fuori e combatti da uomo! Vieni fuori e vieni fuori e vieni fuori e vieni fuori! Vieni fuori e vieni fuori e vieni fuori e vieni fuori! Vieni fuori e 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 vieni e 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